Oggi c'è RadioRomaLibera.org, la prima emittente di podcast cattolici in Italia. Per saperne di più è possibile visitare il sito www.radioromalibera.org. Benché non sia stata ancora riconosciuta ufficialmente dalla Chiesa, né santa né beata, Galla Placidia, nata fra il 388 e il 392 e deceduta nel 450, della quale proprio quest'anno ricorrono 1570 anni dalla morte, rappresenta un luminoso esempio della testimonianza della fede. Il segno che Galla Placidia ha lasciato nella civiltà europea è a dir poco straordinario. Tuttavia non se ne parla nei libri di scuola, essendo stata, come pure molte altre donne, sante e non, fra cui Matilde di Canossa e Adelaide di Torino, coraggiosa e determinata nel difendere la fede cristiana e Santa Romana Chiesa. Al suo nome è legata una ricca attività edilizia ed artistica, ed è a lei e al suo regno che sono attribuite le costruzioni di numerose chiese a Ravenna, Milano e Roma. Nipote di 3 imperatori, figlia dell'imperatore Teodosio I, sorella di 2 imperatori, moglie di un re e di un imperatore, madre di un imperatore e zia di un altro, la nobilissima, come era definita, Galla Placidia fu dapprima ostaggio dei Visigoti, poi loro regina, sposando Ataulfo dei Balti. Rimasta vedova, sposò l'imperatore Costanzo III, ottimo generale e collaboratore di suo fratello, l'imperatore Onorio. Ma la morte del consorte fu seguita da un rapido degrado dei rapporti con quest'ultimo, e Galla dovette rifugiarsi a Costantinopoli, alla corte del nipote, imperatore romano, Teodosio II. A seguito della morte di Onorio, in Occidente salì al trono un usurpatore. Con l'aiuto dell'esercito orientale, Galla tornò in Europa, depose l'illegittimo sovrano e mise sul trono il giovane figlio Valentiniano III, per il quale fu reggente. Durante i 12 anni in cui regnò sull'impero romano d'Occidente, Galla gestì con grande abilità e saggezza il confronto fra 3 potenti ed influenti generali romani, Costanzo Felice, Bonifacio e Flavio Ezio. Quest'ultimo, fuoriuscito vincitore dal conflitto con gli altri 2 generali, venne ostacolato nel suo intento di influenzare il figlio valentiniano dalla stessa Galla Placidia. Se da un lato fu in grado di gestire il potere e governare con lungimiranza, dall'altro fu donna molto credente, nonché ferma e rigorosa nel contrastare le eresie. Infatti fu protagonista nella lotta teologica e politica del suo tempo fra ortodossia e monofisismo in Oriente, dove Teodosio II si schierò con l'eresiarca bizantino Eutiche, fondatore della teoria del monofisismo, secondo la quale nell'unica persona incarnata di Gesù Cristo vi è solo una natura, quella divina. Papa Leone Magno si oppose a Teodosio e chiese l'intercessione della corte ravennate. L'8 agosto 449 Teodosio II convocò ad Efeso un concilio generale, nel quale rifiutò l'autorità teologica, morale e gerarchica di Leone I. Il pontefice adunò quindi un sinodo a Roma di vescovi italiani per condannare gli atti di Efeso. Le decisioni vennero subito comunicate a Costantinopoli, all'imperatore, alla di lui sorella Pulcheria, al patriarca di Costantinopoli San Flaviano, al clero e a tutti coloro che erano rimasti ortodossi in Oriente. Il Papa, inoltre, si rivolse direttamente ai sovrani di Ravenna, che accolse a Roma il 22 febbraio 450, in occasione della festa della cattedra Petri, e dopo l'udienza privata Galla Placidia, Valentiniano e sua moglie Eudossia scrissero già da Roma 4 lettere ai parenti di Costantinopoli, invitandoli ad intervenire tempestivamente per impedire lo scisma. Le lettere, raccolte nelle epistole di Leone I,
Sono 3 indirizzate a Teodosio II ed una a Pulcheria. Galla Placidia scrisse ad entrambi e il contenuto delle missive punta sull'esortazione a rivedere la questione nell'interesse dell'unione della Chiesa e ad attenersi ai principi della dottrina apostolica romana. Le lettere di Galla espongono il tema del primato della città di Roma, sia quale antica sede dell'impero, sia come sede di San Pietro, tutto ciò in accordo con Papa Leone. Sebbene Teodosio non desse segnali di rinsavimento, la sua morte improvvisa e l'ascesa al trono di Pulcheria e del coniuge Marciano segnarono la fine delle teorie di Eutiche. Della coerenza di fede di Galla Placidia è rimasta ampia testimonianza, non solo a livello storico, ma anche nella sua committenza artistica, che ha nel mausoleo di Ravenna a lei intitolato l'apice del suo credo e del suo senso eterno di bellezza divina. Secondo la tradizione, avrebbe fatto costruire questo mausoleo imperiale per il marito Costanzo III e il fratello Onorio, oltre che per sé. Tuttavia, nel 450 ella morì a Roma e venne sepolta nel mausoleo onoriano, eretto vicino all'antica basilica di San Pietro in Vaticano, per ospitare i resti dell'imperatore Onorio e della sua famiglia. La tradizione orale sul mausoleo di Galla Placidia è riportata da Agnello Ravennate, sacerdote storico, nel suo Liber Pontificalis Ecclesiae Ravennatis. Secondo gli studi eseguiti sul mausoleo, l'edificio era annesso alla chiesa di Santa Croce, accessibile tramite in nartece ora distrutto. Entrando in questo luogo si rimane folgorati e incantati dalle sublimi composizioni e dalla vivezza dei colori del magnifico impianto dei mosaici realizzati in pasta di vetro, probabilmente opera dell'attività di maestranze di diversa provenienza, poiché la volumetria realistica delle figure di San Lorenzo nella lunetta di fondo e del Buon Pastore sopra l'ingresso del sacello riconducono ad uno stile più romano occidentale che alle figure ieratiche e ai volumi immaginari dello stile bizantino orientale. La cupola è dominata dalla croce in una volta di stelle di grandezza decrescente verso l'alto, che formano un turbinio su sfondo blu, secondo un modello che proseguirà per tutto il Medioevo e non solo. La rappresentazione del cielo notturno prosegue verso i 4 pennacchi, dove viene rappresentato il tetramorfo. I simboli qui rappresentati si trovano nel libro di Ezechiele e nell'Apocalisse di Giovanni. Le lunette della cupola presentano coppie di apostoli, con le braccia alzate in adorazione verso il centro ideale dell'edificio, la croce. Fra gli apostoli si distinguono San Pietro e San Paolo. Le colombe sul prato tra gli apostoli simboleggiano le anime di fronte alla fonte della grazia divina. Al centro si aprono le finestre coperte con lastre traslucide di alabastro e la luce, come in tutta l'arte ravennate, riveste il ruolo simbolico della presenza di Dio. Nella lunetta sopra l'ingresso si trova una raffigurazione del Buon Pastore e delle sue mansuete pecore. Si tratta di una delle prime testimonianze di tale figura in sede monumentale, visto che essa era molto presente solo nelle catacombe. Nella lunetta opposta, invece, si troverebbe l'immagine di San Lorenzo, ma esiste un'altra ipotesi che considera la possibilità che San Lorenzo sia in realtà Cristo stesso, pettinato alla siriana, il quale indica i 4 Vangeli come simbolo della verità, mentre sulla graticola bruciano libri eretici, pericolo per la salvezza delle anime e per l'integrità degli insegnamenti della Chiesa. Galla Placidia sapeva che l'esistenza stessa della Chiesa può essere minata dalle idee distorte e dalle menzogne. La sua opera di sapiente nitidezza rimane per le donne e gli uomini del nostro tempo, così confuso e immerso di menzogne dentro e fuori la Chiesa, faro di ragione e di fede.
Oggi c'è radioromalibera.org, la prima emittente di podcast cattolici in Italia. Per saperne di più è possibile visitare il sito www.radioromalibera.org.